Per mantenere la tua auto Sempre pulita e lucida Usa il kit di Car Protection di Regeneration System Il kit Car Protection è una protezione per la carrozzeria Preserva al meglio la superficie della tua auto Da agenti atmosferici, sporco e contaminanti Car Protection crea uno strato protettivo sulla carrozzeria Che è in grado di far scivolare l'acqua e lo sporco Mantenendo la tua auto pulita nel tempo È in grado altresì di riportare la vernice della tua auto simile al nuovo Rendendola lucida e brillante La modalità di applicazione è molto importante Perché può compromettere l'efficacia del prodotto Prima di procedere al trattamento Lavare la carrozzeria dell'auto e asciugarla bene All'interno del kit troverete un flacone Car Protection da 1 litro Un panno in cotone per l'applicazione del prodotto E un panno in microfibra per asciugare ed eliminare ogni alone Agitare bene il flacone prima dell'uso Spruzzare Car Protection in piccole dosi sul panno in cotone E distribuire il prodotto in modo uniforme Con movimenti leggeri e circolari Su tutta la carrozzeria dell'auto Tralasciando le parti in plastica Accertarsi che il prodotto si sia asciugato bene Minimo un'ora, massimo 24 Per terminare la regolare procedura Utilizzare il panno in microfibra Per eliminare i residui del prodotto in eccesso E tutti gli eventuali alone rimasti Precauzioni d'uso Applicare due volte il prodotto Aumenterà l'efficacia e la durata dello stesso E' importante sapere Che se si volesse applicare Car Protection due volte E' necessario che l'applicazione precedente Polimerizzi e quindi si solidifichi Aspettando 24 ore dalla prima applicazione Il tempo di solidificazione del sigillante Subisce variazioni a seconda delle condizioni ambientali Quindi temperatura esterna, umidità Il lavaggio dell'auto può essere fatto nei normali autolavaggi Ma si consiglia per una maggior durata del trattamento Di lavarla a mano Garantiamo il trattamento se fatto ad opera d'arte Per un minimo di 6 mesi Fino ad un massimo di 24 mesi Soggetti al tipo di utilizzo dell'autovettura Il lavaggio dell'autovettura Il lavaggio dell'autovettura Il lavaggio dell'autovettura Il lavaggio dell'autovettura